È primavera. Le forme dei paesaggi sorgono agli otto lati del mondo. Le solitudini crepate dal sole si propagano in altipiani di terra, tempestati da rovine di montagne. Nell'esilio dei ghiacci, azzurre fenditure scorrono sul gelo, si inabissano nel mare senza luce. Verdi e solitari arcipelaghi emergono dai flutti con vette e colline. Scuri pinnacoli salgono dai golfi delle nubi, su laghi grigio cenere, solcati dalle ombre dei monti. È primavera. In quella parte del cielo c'è ancora una propaggine dei dispersi itinerari delle nuvole. Nel suo terzo fondale, viola come le lontananze che lo incontrano, una cima innevata sovrasta in solitudine i rilievi. Sotto di essa, come grandi radici, si diramano crinali erbosi. Con valli invase dalle foschie, digradano nell'ombra di una conca alberata. Di qua dalla conca, i prati disseminati di pietre si stendono in manti di brughiere e nel verde tremano sorgenti. I solchi dei rivoli ripetono nell'erba le movenze dei rilievi d'oltrevalle e ne perpetuano, frusciando tra le zolle, la millenaria vicenda. Il sole del mattino rasciuga le isole sul mare di colline, libera balze e giogaie dalla penombra che ne cela i dettagli, mentre un bisbiglio di venti e di acque pervade quei domini. Poco sotto le sorgenti, piccolo viandante, sto scendendo un pianoro sull'orlo della vallata, silenzioso come l'ombra del vento. Nel lento torrente della vita terrestre, nel più gelato dei tempi, le giogaie in rovina modellano i versanti, tremano nell'anelito della natura. Le ondate gonfie delle nevi e dei ghiacci allungano come ombre i corpi silenti. Gli scioglimenti del suolo ghiacciato guidano i percorsi delle rocce. Sulle alture, la pioggia penetra in fessure e cunicoli e, come la neve sciolta, anno dopo anno, raggela. Allora quelle pareti, fiaccate dentro, si spezzano e nuovo pietrame si accumula sulla rovina. Così vari colori, cumuli di origine diversa, scorrono insieme lungo i solchi. Dai lenti fiumi della conca scaturiscono altri rivi di pietra che vanno a esaurirsi nelle valli minori, lontano dai rilievi dove si sono formati. Massi e il pietrisco giacciono sbriciolati sul fondo del periplo alpestre. Sembrano rivi casuali che scendono i pendii e confluiscono nei campi di pietre. Uno di quei bacini, più ampio degli altri, raccoglie i detriti dai canaloni pieni d'ombra. Cumuli di macerie e sfasciumi si addossano uno all'altro,
coperti di neve che gocciola nelle crepe. Altre rocce sono portate dagli ultimi disgeli. Vi sono pietre che emergono dagli strati sassosi con tinte più chiare, come i lastroni corrosi che sovrastano il sito, a picco sopra le coltri di frane. Infine, ai margini della conca, frammenti di arenaria. Si adagiano a gruppi sulla rada prateria, abbandonati al velo di trifogli, appena affiorati dal gelo di primavera. Nei tempi remoti, le coltri dei ghiacciai incrostano i monti di gelo. Con l'incedere delle loro colate, l'erba e le piante dell'era precedente periscono. I versanti cedono e si allontanano tra loro. I ghiacciai strisciano in fondo alle valli, sgretolando e inghiottendo gli strati montagnosi. Rilasciano teorie di polvere insecchita, contorta. Soltanto al sopraggiungere di tepori duraturi, i fuochi vegetali tornano a incendiare di verde i pendii. Sono dapprima focolari isolati, divampati in praterie più esposte. Ma a poco, le nevi retrocedono e il sole brilla sulle rocce. Un nuovo paesaggio è liberato alle scorrerie dei venti. Forme mutate nelle loro essenze. Cascate di pietra dove per secoli hanno vissuto le erbe. Scoscese muraglie emerse dal profondo. E alla confluenza di valle un lago di scioglimento, recinto da un accumulo morenico. Gli ultimi noccioli di ghiaccio rimangono indifesi sotto la luce del cielo e indugiano semi sommersi nelle acque. Le nevi stagnate retrocedono, quindi si sciolgono in polle, colmando le depressioni. In seguito, vegetali pionieri ruscellano quei fondali e vi si stanziano. Con le nuove primavere, le trote e i faggi risalgono fino alla conca. Sul bordo dei contrafforti, invece, tra i rocciami, i laghi minori restano per sempre spopolati, come tracce di forme senza vita nel regno fondato dai ghiacci. Sembra quasi che ne attendano il ritorno. Le faggete tingono il paesaggio, ma a volte, scendendo, incontrano lingue improvvise di boschi differenti, abeti resinosi sopra un suolo che rosseggia, senza erba, vene di robinie, laghi di castagni, pozze scure di querce. In certi spazi, poi, è come finire sulla soglia di molteplici sale. Volgendosi da un lato all'altro, si passa da ampi vestiboli a stanze opache strangolate dall'edera,
offuscate da rovi di sottobosco. Le foglie dell'autunno precedente stanno ammucchiate, ormai nere e pressate. I tronchi si fronteggiano per varietà e i rami si perdono in nuvole variate dal fogliame. Vicino al terreno, prima di salire, i tronchi dei faggi si incurvano. Sotto il peso delle nevi, oppressi al suolo, gli alberi ancora giovani sono sospinti verso valle. Crescono in lunghezza come radici che si inoltrano. Soltanto dopo alcune primavere sono in grado di fronteggiare le coltri, ma sollevandosi alti verso la luce, i loro corpi narrano ancora quelle fatiche e mostrano i segni degli inverni della vita trascorsa. Un nuovo germogliare e un vecchio imputridire si fronteggiano. Nel cielo color vino svanisce il verde freddo delle creste. Bassure ondulate di boschi si legano ad alture più lontane. Da un lato e dall'altro delle terre si scorge il piatto baluginare di un nulla senza strade. Laggiù i fiumi si insalano nel mare. Nel mattino del mondo, mentre i mari si aggirano in cerca di quiete, i blocchi più remoti della terra si affrontano. Strisciano da oriente e da occidente, serrano la fossa dell'oceano e cozzano tra loro. La via dei flutti ribolle di ondate. L'urto inspessisce e deforma la scorza dei continenti. E il più potente dei due fronti va a sommergere l'altro. Così questo s'attuffa e continua a scorrere sotto volte di tenebra. Con moto contrario, sgretolandosi nel profondo, scivolano i basamenti e generano pieghe di sottoterra che smuovono gli strati più antichi. Nel cielo d'Oriente si annuvolano lucori. Le forme dei crinali ritrovano a uno i colori del giorno. Le schiene azzurre di foschia accartocciano le pagine dell'orizzonte. Così l'aria si disperde, alleggerisce i contorni come vapori evanescenti. L'alba scende i vertici del crinale. Rivoli di pioggia sui versanti scorrono nell'erba. Intanto le nubi si allontanano. Nell'aria tremano isole di cardi. Il riflesso del mattino ride tra le pietre, dove tremano le sorgenti. I fili d'acqua frusciano appena,
come gocce nel muschio. I resti di morena stillano quiete. Tra brughiere di mirtilli e di anemoni, sui massi, la rugiada indugia nei licheni. Trasuda un silenzio di primordi. I giovani rivi si spargono sui pendii. Poi lasciano dietro il regno alto, la regione delle cime e il tempo peculiare in cui si addensano vapori. Nel tempo peculiare che governa gli accadimenti dell'aria si raccolgono vapori grossi con forme e gonfiori diversi, si espandono e mutano i contorni. Poi, per autunni e primavere, vanno a sciogliersi sulle cime, precipitano in acque più fitte e grigie e perseveranti. I solchi polverosi dei dirupi denudati le raccolgono, goccia dopo goccia, e ciò che la terra non soffre passa nei fossati, a rivoli occasionali che ruscellano verso valle rapidamente, e tutto si riversa nei rivi, ingrossandoli. Cominciano a scorrere acque, allora, forse vecchie di anni, forse sotto cieli adesso rasserenati, polla dopo polla, germogliando a gocce e a fili e a rivoli. E secondando umilmente le asperità e valicando in gorgoglii i primi sbarramenti, convengono a un fondo, si raccolgono e da ruscelli si fanno torrenti e uno dei tanti li raccoglie tutti e li tiene e comincia a caracollare, a schiumare rumoroso verso vaste pianure a settentrione. Il crepuscolo tace sulle pianure. I fiumi incedono a danze tra le colline. Nell'era che precede il buio, l'azzurro e il grigio cenere screziano le lontananze. Sopra i greti alitano nebbie. Il vento piega i giunchi delle rive e le nuvole scendono dal crinale. Dileguano le forme dei monti. Le vite delle acque trascorrono e la quiete le ricopre. Il vento è calato, i boschi restano immobili. Un torrente alimenta con nuvole umide le colonie dei muschi. Dagli iniziali insediamenti, le isole verdi strisciano in tenere avanguardie. Gemmano in rami filamenti ed embrioni argentei. Polvini e lembi feltrosi rigonfiano, si intrecciano a vegetali grassi, a licheni fogliati, a fili d'erba, stirpi differenti in forme stellate, in verzicanti piumosità, in morbide geografie boscose, a campi di spighe o in lingue di folti boccioli. Conche e microdepressioni. Midollo sgretolato di una crosta di lichene. Resta un atollo di corallo, al centro una laguna di pietra. Paludi di pulviscolo rosso, circolare, bordure di granuli verdi.
licheni grigio-verdi si staccano dalla superficie, con fogliole irregolari, arboscelli lattiginosi, lobati. Secche avanguardie si allargano, strisciano nei solchi con geometrie scagliose. Nella crepolatura a poligoni emergono più grossolane avanguardie. Con nervature in rilievo, come rughe tra due zolle, i licheni si scontrano. Giunture crestate a traccia degli scavalcamenti. Tra reticoli di scaglie acqua marina, fra tallo e tallo, corrono fessure come rivi di pietra ancora libera. Colore ed armonia sono una cosa. Abbozia sanguigna. Isole giallo polverose, poligonali cineree, coriacee giallo citrine, rance spugnose. Sfumati acidi che avanzano, scorze di continenti, geografie di tundra, bianche desolazioni. È l'ora in cui il mondo si acquieta. Nell'immobile calma cammino verso il termine basso dei campi, come uomo che vaga per i deserti. Nell'erba seguo una direzione certa, che ricordo di aver percorso in un sogno. Le nuvole alte e rade sciolgono un velo leggero e diafano nel lume del crepuscolo. Sopra una piccola altura, un faggio solitario, come fiamma di fuoco, si leva da un complesso di massi. Ma da lontano, prima di raggiungerlo, conosco il tremolare di un lago. Mi fermo rabbrividendo. Camminando lentamente, raggiungo la sponda e i presentimenti mi abbandonano. Giunchi ondeggianti sul molle limo, sfagneti e torbiere galleggianti. Erbe palustri stanno interrando le acque. Ampie praterie scendono ad occultarle. Ortiche, felci, logli, avene selvatiche, amaranti verdi. Siedo in riva al lago dei pianori canuti e contemplo il canneto, scosso appena dall'aria. Un mistico acquietamento sedimenta la visione delle acque tra quelle dell'intima comprensione. E seppellisco ancora il mio spirito nei paesaggi. Lontano dalle folle, che rotolano via come ciottoli. Poi, nel crepuscolo grigio fumo, mi aggiro coi venti sui campi ultimi, prima che crescano le tenebre del vespro.